Ti ho lasciata, non abbandonata, ti ho sparata, ti ho sparata, non volevo farti male, ma il tuo amico mi ha fatto male, eravamo giù al mare con la play a cazzeggiare, si parlava di giocare, calcio, tennis o chiacchierare, arriva lei con le amiche a festeggiare, non volevo farle male, neanche volevo scappare, sono fatto prendere dalla rabbia e volevo solo sparare. Siamo fuori in mezzo al mare, è che vuole questa stronza, sono pronto a sparare, con la play vado a giocare, non mi piacciono le pistole, fanno rumore, è solo male, quella tipa è solo impazzita, la volevo solo baciare, e invece sto qui con la play a sparare.